Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantano in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplificate al pianoforte. Oggi vediamo una canzone tratta da Sirenetta. Sì, dal film Disney La Sirenetta. E la canta Serenella, in arte Sebastian. Sono vestita anche da granchio. Sono vestita da granchio, ok. E quindi questa canzone è quella che tutti conoscono, In fondo al mar. Bene, prima di lanciare la sigla e vedere gli accordi, c'è una parte introduttiva che il granchio praticamente parla, sì, quindi chiama l'Ariel, sì, che fa più o meno così. Ariel, ascoltami! Il mondo degli umani è un pasticcio! La vita sotto il mare è meglio di qualsiasi cosa abbiano lassù. Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, quindi questa canzone ha 5 accordi che sono Do maggiore, Do mi sol, che tutti conosciamo. Poi avremo il Sol maggiore, andiamo avanti, Do re mi fa, Sol, Si, Re. Poi avremo il Fa maggiore, subito accanto prima, Fa, La, Do. E poi avremo il La minore, La, Do, Mi, e il Re maggiore, Re, Fa diesis, La. E inizia così. Le alghe del tuo vicino ti sembran più verdi, sai. Vorresti andare sulla terra, non sai che gran sbaglio fai. Se poi ti guardassi intorno, vedresti che il nostro mar è pieno di meraviglie. Che altro tu vuoi di più? In fondo al mar, in fondo al mar, tutto bagnato è molto meglio, credi a me. Quelli lassù che sgobbano sotto quel sole svengono, mentre col nuoto ce la spassiamo in fondo al mare. Bene, e poi c'è l'altra strofa, gli accordi restano uguali, ma comunque ve la facciamo sentire. Qua giù tutti sono allegri, guizzando di qua e di là. Invece là sulla terra il pesce è triste assai, rinchiuso in una boccia, che brutto destino avrà. Se all'uomo verrà un po' fame, il pesce si papperà. Oh no! In fondo al mar, in fondo al mar, nessuno ci frigge o ci cucina in fricassea. E non si rischia di abboccar, no, non c'è un amo in fondo al mar. La vita è piena di bollicine in fondo al mar, in fondo al mar. Con questo ritmo la vita è sempre dolce così. Anche la razza ed il salmon sanno suonare con passion. Qui c'è la grinta, ogni concerto è un successo. Bene, poi c'è l'altra parte dove il sarago suona il flauto. Yeah. Il sarago suona il flauto, la carpa, l'arpa, la platessa, il basso. Poi c'è la tromba del pesce rombo, voilà, il luccio, il re del blues. La razza con il nasello, al violoncello con la sardina, all'ocarina e con l'orata, vedrai che coro si farà! Yeah, pa, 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 ra. Poi c'è una parte introduttiva. Insomma, gli accordi restano sempre uguali. Poi qua mette il re perché sale di un tono e quindi tutti gli accordi saliranno di un tono. Quindi quelli che erano Do, Sol, Fa, La minore e Re diventano Re, che già abbiamo visto, La maggiore, Sol, Si minore e Mi maggiore. Quindi gli accordi nuovi saranno Si minore, Si, Re, Fa diesis e Mi maggiore, Mi, Sol diesis, Si. Gli altri accordi già li avevamo visti e la canzone continua così. In fondo al mar, in fondo al mar, se la sardina fa una moina c'è da impazzir. Che c'è di bello poi lassù, la nostra banda vale di più. Ogni mollusco sa improvvisare in fondo al mar, ogni lumaca si fa un balletto in fondo al mar.
tutti quanti ci divertiamo qui sotto l'acqua in mezzo al fango, ma che fortuna vivere insieme in fondo al mare. E la canzone finisce con il re maggiore. Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte. Io ringrazio Serenella. Grazie a te, Mario. Il nostro granchietto di oggi. E vi ricordo, se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi su questo canale e di attivare la campanella, così ogni volta esce un video nuovo vi arrivi una notifica e potete guardarlo subito. Inoltre, se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra, c'è un video che ho realizzato che spiega come poterlo fare, quindi vi lascerò il link sia qui su che in descrizione. Ok? Ciao ciao ragazzi! Ciao! Alla prossima!